Cose che devi sapere, numero 1. Di che cosa si tratta? Cos'è questa novità? È uno stratagemma a cui ho pensato per rimanere insieme anche durante il mese di agosto, ma senza fare video lunghi ed impegnativi, in modo che ci facciamo un po' di compagnia, ma con leggerezza. Di che cosa parleremo? Ho pensato di parlare di tutte quelle domande che in tutti questi anni di professione mi vengono rivolte più frequentemente dai clienti, e devo dire che sono tante. Infatti oggi, ad esempio, andremo a parlare di una delle cose che mi viene più frequentemente domandata, cioè: posso tenere file e cartelle anche pesanti magari sul desktop, o questa cosa rallenta il computer? Andiamo a vederlo insieme. Ti senti pronto? Iniziamo. Ho pensato che la maniera migliore per dare una risposta definitiva al nostro quesito sia quella di fare una banalissima ricerca su internet, e così ho fatto. Vediamo i risultati. Tenere tante icone sul desktop può rallentare il PC? La risposta breve è no. In generale, tante icone sul desktop non possono essere causa di rallentamenti del PC in uso. Questo ci dice il software. Quindi questione risolta. O forse no. Infatti, se andiamo a vedere qualche altro sito come Guide Informatica, ci dice: ecco perché i file sul desktop rallentano il PC. Bene, insomma, questi siti non ci aiutano. La cosa migliore probabilmente allora è quella di andare a fare una prova con i nostri occhi. Partiamo da un desktop completamente sgombro, come vedi, e andiamo a vedere qual è la memoria occupata su questa macchina. Andiamo in prestazioni e, come possiamo vedere, la memoria occupata sulla macchina è di 2,1 GB su 16 complessivi. Naturalmente sto parlando della memoria RAM, non dell'occupazione di spazio su disco, che è quella che ci interessa. A questo punto cosa facciamo? Andiamo a riempire il nostro desktop di cartelle e vediamo se cambia qualcosa. Ed ecco un bel desktop pieno di icone, di cartelle e di file. Andiamo a computare quant'è lo spazio complessivo occupato da tutti quanti questi file, escludiamo il cestino, e vediamo che lo spazio occupato è di 13,7 GB. Se saranno stati caricati in memoria, vedremo una bella differenza sul nostro computer. Andiamo a controllare. Ed eccoci qui, andiamo in prestazioni e... ops, la memoria occupata è esattamente la stessa. Allora, questo vuol dire che possiamo tenere tutti i file e le cartelle che vogliamo sul desktop? Beh, se vuoi la mia risposta è comunque no. Ma non perché vada ad appesantire il computer come utilizzo, come abbiamo visto, bensì perché innanzitutto rende un po' più lento il caricamento di Windows. Naturalmente, infatti, tra le due prove ho dovuto riavviare il computer per avere un check più accurato e ho visto qualche secondo di differenza di caricamento tra una prova e l'altra. Può essere anche stato un caso, ma è una cosa che ho potuto sempre rilevare anche con i miei clienti. Bene, siamo giunti al termine, ma prima di chiudere approfitto, visto che non sono riuscito a farlo prima, a ringraziare Mirko per il suo super grazie. Meglio tardi che mai, e grazie mille Mirko per il tuo supporto. Detto questo, possiamo chiudere questo primo video delle pillole estive e a me non resta che ringraziare anche te per averlo visto, salutarti e darti appuntamento alla prossima!